La Camera dei Deputati approva la legge sulla legittima difesa, si potrà sparare, ma solo di notte. Beh, qui c'è da rivoluzionare il mondo della musica. Certe notti ti senti ladrone di un posto che tanto di giorno non c'è. E quando arriva la notte e resta solo con me... No, vabbè, Arisa non rischiava nulla nemmeno prima. Notti tragiche, inseguendo un rom, inseguendo un rom. A mezzanotte sai che io ti sparerò, ovunque tu sarai io miro. E stringerò il Kalashnikov tra le dita, mentre cercherò il tuo viso. Nella notte, un proiettile che ti prende nella notte. Poi... Una notte di settembre ti sparai Rame, profumo di rame Nella notte non posso rubare Quintali di rame In campo col rame La gente della notte fa lavori strani. A volte ti entri in casa e poi non li vedi domani. Ma la notte, ma la notte, ma la notte Bang! Lo diceva Picasso, io di notte t'ammazzo Ma di giorno no Lo diceva Picasso che era furto con scasso Ma la notte no Sara Svegliati che c'è una nera Sara, Sara Notte Prima degli esami Notte di polizia Certo, qualcuno te lo sei portato via Ninna, nanna, ninna Oh, quattro spari A chi li do? Gli li do All'abefana Brutta zingara Puttana Gli li do All'uomo nero E ci togliamo il pensiero Gli li do All'albanese Che sta in coma qualche mese Because the knight belongs to Robert Gli spari sopra Le 22 Sono per voi Sparagli Piero Sparagli ora Anzi verso Vaffanculo questa taglia Perfetto